Un camice rosso in stoffa, 2 paia di pantofole, una gonna e biancheria intima, vestiario repertato dopo la mattanza di Sandra Casagrande e che dopo 2 mesi e mezzo è stato distrutto su richiesta dei carabinieri e autorizzato dalla procura per il forte odore che emanava. All'epoca, 1991, ancora non c'era la possibilità di accertamenti come il test del DNA o altre verifiche all'avanguardia. Oggi le tecniche investigative e gli accertamenti a disposizione delle forze dell'ordine hanno permesso di identificare, attraverso una traccia di sangue di un reperto rimasto intatto, il DNA del presunto killer. Un delitto che attende la verità da 35 anni. Sanda Casagrande, titolare di una pasticceria nel cuore di Roncade, è stata massacrata con 22 coltellate. Oggi il nome di Paolo Gorghetto, aiuto cuoco di 57 anni, è scritto nel registro degli indagati. Il DNA non mente, hanno detto ai nostri microfoni i familiari della vittima. Ora continuano serrate le indagini dei carabinieri per far luce sul movente di questo brutale femminicidio. Gli inquirenti stanno scavando nella vita del presunto assassino, stanno ascoltando tutte le persone che lo conoscono, i parenti e anche chi 35 anni fa, quando lui aveva 22 anni, lo frequentava. Un puzzle che piano piano si sta ricostruendo. L'uomo è accusato di omicidio aggravato da futili motivi. In pasticceria l'indagato andava ogni tanto. Gli investigatori sono sicuri che quella sera, il 29 gennaio 1991, lui fosse lì. Il DNA dell'uomo venne prelevato circa 2 anni fa a seguito di un arresto che era finito nella banca dati a disposizione delle forze dell'ordine. Venerdì i campioni di DNA di Gorghetto saranno esaminati dal RIS dei Carabinieri di Parma per un'ulteriore verifica. In caso di risultato positivo, l'uomo, che è difeso dall'avvocato Fabiana Ceschin, sarà nuovamente interrogato. In un primo colloquio si era avvalso della facoltà di non rispondere.